Con grazia e dolcezza mi chiamano Besna, un infelice dai capelli biondi e sciolti, colei a cui non rimane nulla nell'universo. Sono caduta nella rete dell'uomo malvagio. Il mio petto, i miei seni sono bianchi. Sono aspri, amari, ma anche dolci. Sono come i frutti di malattia che nelle notti d'inverno al capezzale dei malati sembrano amari, ma sono dolci. Sono dolci. Mi chiamano Besna, Besna e Min. La mia vita è sottile. Le punte delle mie tricce sono simili all'estremità argentate delle bottiglie. Le punte sono rosse, il ceppo bianco e i miei occhi somigliano a quelli degli agnelli. Musa, traditore, non fuggire, non andartene. Tu, corteggiandomi, mi hai disonorata. La mia vita è legata alla tua decisione. Musa, musa, non è questa la parola data. L'anno scorso, in questo, ero io, ero io l'amata del mio traditore. Ma i riccioli dei miei capelli biondi, profumati, ora tremano, sparsi tra i magri germogli del deserto. Oh, musa, metti una scatola di pallottole nel tuo fuggile, dalla canna sottile, finché le grida di allarme non risuonino nella casa di mio padre. Musa, musa, traditore, non andartene, non andartene. Non era questa la parola data. Da Besna, poesia popolare kurda